Non fa partenza Poker Rock, al pari di Pantergar. Dall'esterno Puissant Joyeuse precede Plutone degli Dei che ha all'interno Paolino, poi Ponzio Pilato Stra, entrando in piegata. Puissant Joyeuse in vantaggio, in seconda posizione Plutone degli Dei, in terza Paolino, in quarta Ponzio Pilato Stra, l'ordine non cambia entrando di fronte. In quinta posizione Pretty Girl DBM, poi Pantergar, avanti a Poker Rock, tanto i primi 400 metri in 31.4, 34.4, 4.60, siamo appena al di sotto dell'1.15. All'avanguardia Puissant Joyeuse in seconda posizione Plutone degli Dei, in terza sempre Paolino, avanti a Ponzio Pilato Stra che temporeggia ancora, vale 1.85 al totalizzatore. Così al completamento della piegata, con Puissant Joyeuse sempre avanti a Plutone degli Dei, in terza posizione sempre Paolino, avanti a Ponzio Pilato Stra. Passaggio davanti alla tribuna, dopo il secondo quarto lentissimo in 32.2, 17.4 la media per i primi 860 metri. Puissant Joyeuse avanti a Plutone degli Dei, poi Paolino, si scopre Marcello Di Nicola, portando in fuori Ponzio Pilato Stra nella sua scia. Poker Rock, all'avanguardia sempre Puissant Joyeuse e così, agli 800 conclusivi, 31.2 per la terza posizione, 17.6 la media per i primi metri. Sempre Puissant Joyeuse avanti a Plutone degli Dei, di ora prova al suo esterno, lungo la corda sempre Paolino, in fuori sempre Ponzio Pilato Stra, avanti a Practic Girl, DVM, Poker Rock e Panther Gear. Curva finale con Puissant Joyeuse e Plutone degli Dei virtualmente in linea, avanti a Ponzio Pilato Stra, poi Paolino, 28.7 per questo quarto. La media scende a 1.16.2 addirittura d'arrivo con Plutone degli Dei che sta passando su Puissant Joyeuse, ma a largo dei due interviene Ponzio Pilato Stra e c'è lo scatto di Ponzio Pilato Stra che in un amen passa sui diretti rivali e allora verso il traguardo. Ponzio Pilato Stra, Plutone degli Dei, Puissant Joyeuse, Panther Gear, Pretty Girl, DVM, Paolino e Poker Rock. Trentanetti il quarto conclusivo, 2.36.5 il tempo totale, media al chilometro 1.16 per il quinto successo della carriera. Il figlio di Giudice Stra, che vinse anche un criterium filli a Vinovo, quindi come dire buon sangue non mente. Ponzio Pilato Stra e Marcello Di Nicola, il binomio più dolce della corsa.